Nella videopillola di oggi per quanto riguarda l'analisi tecnica andiamo a vedere assieme che cos'è il gap. In un grafico finanziario il gap è lo spazio vuoto tra il prezzo di chiusura e quello di apertura, il massimo o il minimo del giorno successivo, è anche detto finestra o window. Come possiamo vedere nell'immagine sottostante, tra le due candele c'è questo spazio che viene evidenziato e chiamato gap. Il gap è la differenza tra il prezzo massimo, il gap up, o il minimo, gap down, e il prezzo di apertura, ovvero l'open price, della candela successiva. Le candele, ovviamente, è inutile dirlo, devono essere adiacenti. Nella raffigurazione non devono ovviamente sovrapporsi anche le shadow. Se si sovrappongono le shadow non sono dei gap. Cosa vuol dire? Che esprimono forza nella direzione in cui si sono verificate. Vuol dire che se il gap si verifica in un trend rialzista avrà forza rialzista. Se si verifica in un trend ribassista sarà un gap con forza ribassista. È meglio operare nella direzione del gap e non contro, vuol dire che se c'è un gap rialzista, un gap up, non bisogna assolutamente posizionarsi short, perché in quel caso lì si sta posizionando short e si sta operando contro la forza del trend. Quindi se c'è un gap up dobbiamo andare ad operare al rialzo, se c'è un gap down dobbiamo andare ad operare al ribasso. Come abbiamo visto prima, i gap esprimono continuazione e il vuoto lasciato tra le due candele può funzionare da supporto e da resistenza. Quindi operativamente dobbiamo andare a inserire gli stop loss oltre il gap che si va a formare. In questa immagine c'è anche la scritta LAP. Vi dico brevemente che cos'è anche l'AP. L'AP è la differenza tra il prezzo di chiusura, il close price, e il prezzo di apertura, l'open price, della candela successiva. Come vedete in questa altra raffigurazione, il gap funziona sia da supporto ma soprattutto da resistenza. Quindi torniamo al discorso di prima, questa è una rappresentazione che vi fa capire meglio che cosa vuol dire che un gap può funzionare sia da supporto che da resistenza. I gap che rivestono un'importanza per l'analisi grafica sono fondamentalmente di 4 tipi. Abbiamo il gap di continuazione, il gap di esaurimento, il gap di rottura e il gap comune. Allora, i gap comuni si verificano generalmente all'interno di congestioni, quando il mercato sta consolidando oppure distribuendo. Non sono altro che degli squilibri fra la domanda e dell'offerta, per cui rivestono grande importanza e spesso vengono rinchiusi rapidamente. I gap di rottura si formano generalmente quando uno strumento finanziario esce da una formazione di congestione con una certa velocità, saltando letteralmente al di sopra del lato superiore della congestione o al di sotto, quindi rompendo sostanzialmente un supporto o una resistenza. Questo può indicare l'inizio di un trend piuttosto marcato, per cui questo tipo di gap ci fornisce un'idea più indicativa nella direzione che sta intraprendendo il mercato. Il gap di continuazione si forma all'interno di un trend ben definito e in linea di massima si forma verso la metà di quel che sarà l'intero movimento in atto. Il gap di esaurimento invece si forma verso la fine di un trend. Spesso dopo questo gap i prezzi invertono la tendenza in atto e questo movimento è spesso accompagnato da un elevato volume di scambio, per cui se vediamo volumi molto alti in corrispondenza di un gap in un titolo di tendenza facciamo attenzione perché potrebbe trattarsi di un gap di esaurimento.